Ma dove siamo qua? La bella del Vara! Ora qui ci faccio andare le persone qua! Ehi, dove siamo? A Corsa! A Corsa, a Corsa! C'è il compleanno della Maria! Poi c'è la birra! A Bicciano, è vero! Maria! C'è il compleanno della Maria! Si sto fuori sui! Ma la che è? A Bicciano, a Bicciano, ma chi è il compiliano? la maria maria è il compiliano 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 intanto prosegue la serata noi siamo là ciao ciao in realtà quando arriva arriva siamo belli come il solito ciao a tutti ciao a tutti perché il Natale arriva arriva bravo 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 fantastico ben fatta ben fatta ben fatta ben fatta ben fatta allora siamo in diretta ma chi è stato in diretta qui siamo allora siamo dietro di pazza abbiamo già fatto il show abbiamo già fatto il show che è stato in diretta c'è una scende che te è una senza non dov'è godi dove sei? qua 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 Ho saltato tutto, ho in diretta, paga la bolletta, Elisa dove sei? Comunque siamo sempre in diretta, ho tornato la luce, ogni tanto salta la luce, ma che bene, non vuol dire, ci siamo tanti soli, stai tranquillo, mi piace sempre, allora sempre in diretta, aspetta che si riattivano gli impianti, senti, senti, sono sempre, ah come io, è andato, è andato, la comedia torta, è stata luce, succede, ma che grazie, ah bellissimo, ci sono stati bene, ragazzi, Elisa, ma come si sente il corpo, grazie per la sede, a me, la marana, la marana, la marana, la marana, la marana, la marana, mi piace, ma che mi piace, ma che va bene, non vuol dire, ci sono stati bene, vedi, ti mancano le ghelle da sole, a me, non vuol dire, ti mancano le ghelle da sole, la nuova nota la storia di nota dove sono? lei è quella che fa la birra è la spina dov'è? allora ci siamo mi raccomando l'appuntamento domani a dell'anno mi piace belle persone sono stati veri sono stati veri sono stati veri No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.